40 da 2 che abbiamo buttate Tania ora vediamo se ci riusciamo con questa e se siamo più infortunate dai dai non ti sto facendo niente sei buona sei buona sei buona sei la brava brava una la prima presa vediamo se questa la riusciamo a recuperare ma l'hai distrutta tutta lei è piccola è la brava bella sì piccolino bella lei bella che c'è che c'è mamma mia che c'è che c'è che c'è grida senza che nessuno si fa niente mamma mia i fermenti lattici aspetta i fermenti lattici piccolina è la brava che non è niente è la brava è la brava piccolina brava la pillolina brava in voglia brava abbiamo finito abbiamo finito ora ti rimettiamo la vecchiera e tutto quanto brava brava brava